Carlo Trestini, presidente di ANCE Verona. La nostra realtà nasce nel 1946, nel dopoguerra, per la ricostruzione, per raggruppare tutte le imprese edili della città e della provincia come costruttori edili. Si trasforma in ANCE Verona negli ultimi 5 anni. Questo momento nell'ultimo anno e mezzo è stato un momento particolare, si divide nella gestione delle nostre imprese, dei nostri lavori e dei nostri dipendenti in un periodo particolare che è stato quello del Covid, con tutti i problemi che hanno le gestioni di persone e di lavori. Però nello stesso tempo ha rappresentato per noi un periodo di crescita, di interesse per quanto riguarda l'edilizia, con, devo dire, anche risultati positivi dal punto di vista di fatturato delle aziende, di commesse di lavori. Allora, qua abbiamo due diversi settori. Il primo riguarda quello della gestione e della formazione delle nostre aziende e dei cittadini sul nuovo sviluppo, che è quello che riguarda il 110, gli eco bonus e sisma bonus. È un impatto importante e che avrà delle ripercussioni sul nostro territorio ma anche sulle nostre imprese. Stiamo formandole, stiamo formando professionisti, stiamo collaborando con tutte le realtà della città e della provincia per dare risposte concrete ed efficienti a questa opportunità. Nello stesso tempo, sulle richieste e sui nuovi interessi che abbiamo di costruzione e quant'altro, stiamo studiando una città per il futuro. Insieme a Confindustria abbiamo creato un nuovo progetto sullo studio del CRESME che si chiama Verona 2040 ed ha come prospettiva proprio il futuro nei prossimi 20 anni di come sviluppare la nostra città nel nostro territorio. Il nostro impegno di squadra, l'ANCE è proprio un'associazione di categoria che raggruppa molte imprese, perché riteniamo che soprattutto per il futuro il lavoro in squadra, il lavoro in gruppo, il lavoro in sinergia sia quello che darà più opportunità e più soddisfazione. Ognuno di noi deve fare la propria parte in base alle proprie capacità e le proprie competenze a servizio di tutti quanti per creare un buon futuro per noi e soprattutto per i nostri figli.